Il 31 agosto scorso è uscita su Netflix la nuova serie su One Piece. Sembra che stia riscontrando molto successo, così ho deciso anche di darle uno sguardo e ho notato che ci sono molti spunti di riflessione al suo interno. Giusto per ricordare, come sapete, utilizzo questi argomenti di carattere un po' più quotidiano, che quindi fanno riferimento magari alle nuove uscite, ai nuovi trend, anche per aiutare e far notare come la filosofia sia anche al loro interno e quindi per degli spunti di riflessione di carattere più generale. Il mio tentativo è quello di offrire degli spunti di riflessione che non pretendono ovviamente di essere esaustivi e andare nel profondo delle cose, anche perché in un video breve sarebbe impossibile, però di dare comunque degli spunti che possano quindi donare maggiore consapevolezza rispetto a determinati argomenti che mi stanno a cuore. Prima di iniziare vi chiedo, se non lo avete ancora fatto, di iscrivervi al canale. Si tratta semplicemente di un click, è davvero un piccolo gesto che però può fare la differenza e può aiutare il canale a crescere. Ho definito non a caso nel titolo la ciurma di Cappello di Paglia una ciurma filosofica, perché è molto filosofico il fatto che ognuno dei membri della ciurma abbia la propria specificità. In effetti, se notiamo, la ciurma di Cappello di Paglia si fonda proprio sulla diversità. Aristotele, ad esempio, ci dice che l'essere umano è un animale sociale e che quindi tende ad aggregarsi, ma tende ad aggregarsi anche perché in comunità, anche dal punto di vista pragmatico, è più semplice per i singoli raggiungere i propri fini. La ciurma di One Piece, se vogliamo, è proprio un esempio perfetto di come, attraverso il raggiungimento del proprio fine specifico e quindi diverso dagli altri, ne va a giovare tutta la comunità, quindi tutta la ciurma. All'interno dell'opera si sente spesso parlare di sogni. Il mio sogno è diventare il re dei pirati, il mio sogno è diventare il più grande spadaccino del mondo, eccetera, eccetera. Però a ben vedere, secondo me, non si può parlare propriamente di sogni all'interno di One Piece. E spiego subito il perché. Parlare di sogni, secondo me, è stata più una scelta retorica di tipo poetico, magari per raggiungere un effetto artistico. Quelli dei membri della ciurma sono qualcosa di molto più pragmatico. Ogni membro, ovviamente con tutta l'ingenuità tipica di opere simili, è riuscito a compiere la pratica forse più difficile in assoluto per un essere umano, quello che per tutti noi è pure utopia nella maggior parte dei casi, ovvero ha compreso quale sia la propria predisposizione naturale. E ogni membro della ciurma, quindi, è come se fosse passato dal conosci te stesso di Socrate, ovvero ogni membro della ciurma si conosce, ma si conosce così a fondo e in maniera così cristallina, se vogliamo, e anche serafica, che è convinto, è assolutamente convinto della propria essenza, della propria virtù, potremmo dire. E quindi abbiamo il pirata che è strettamente convinto che diventerà il capo di tutti i pirati, abbiamo lo spadaccino che vuole diventare il miglior spadaccino del mondo, il cuoco che vuole fare lo stesso, eccetera, eccetera. Questa caratteristica è vero che, come ho detto, è incredibilmente ingenua, però non può, appunto, nella sua ingenuità non far sorridere lo spettatore. Lo spettatore che, in quanto essere umano, è colmo di demoni, di pensieri, di inconscio, di quindi tutta una serie di elementi all'interno della propria personalità e del proprio io, difficilmente quindi conoscibili a fondo, almeno, perché quasi nessuno riesce davvero ad andare a fondo rispetto alla propria identità. È uno, se vogliamo, dei grandi problemi filosofici, no, dell'esistenza. E invece i membri della ciurma manifestano in tutta franchezza di essere iperconvinti di quello che sono. Ma la cosa più incredibile a livello filosofico, se già il conosci te stesso è iperfilosofico e iperutopico, c'è un'utopia ancora maggiore, ovvero ognuno conosce sì se stesso, conosce la propria virtù. Quindi nel caso magari di Zoro, si sa che Zoro è uno spadaccino, è 100% uno spadaccino, ma soprattutto riesce anche a passare oltre il conosci te stesso e quindi andare verso lo step successivo, che è il diventa ciò che sei, di Nietzsche o anche, se vogliamo, di Jung. Anche qui è un qualcosa di iperutopico, no? Per noi esseri umani. Già capire un minimo ciò che siamo, un minimo quali siano le nostre predisposizioni, è una grandissima cosa, è una
una pratica mirabile, però è ancora più mirabile, una volta che abbiamo capito quali siano le nostre virtù, metterle in pratica e tentare di spingerle verso l'eccellenza, in modo tale di essere la versione migliore di noi stessi. Ma i personaggi di One Piece fanno proprio questo, e lo fanno in tutta ingenuità. Ed ecco perché non parlerei propriamente di sogno, nonostante si abusi totalmente di questa parola all'interno dell'opera, perché ognuno ha capito la propria virtù, quindi già c'è un primo lavoro di comprensione, di consapevolezza, e poi attraverso la consapevolezza è possibile anche agire in modo tale da migliorare. Quindi abbiamo praticamente lo spadaccino che ha capito di essere spadaccino fino in fondo, ha capito che la propria virtù è quella di combattere attraverso l'ausilio di una spada e che quindi sceglie di portare al massimo, al grado maggiore possibile, la propria abilità e quindi di portare all'eccellenza la propria virtù. Ed è proprio questa consapevolezza alla base, rispetto alla propria essenza, che non mi fa parlare di sogni, perché i sogni sono un qualcosa di anche abbastanza problematico, secondo me, soprattutto nella società mass mediatica odierna. Molte volte infatti i sogni che abbiamo, i sogni che hanno soprattutto le persone più ingenue, sono dei sogni che arrivano dall'alto. È facile influenzare i bambini fin dalla più tenera età a sognare un qualcosa che gli viene presentato come un modello magari assoluto. I sogni infatti, soprattutto nel contesto odierno, diventano quasi sempre i sogni degli altri e non prevedono mai una consapevolezza e poi una successiva messa in pratica che poggia su quella consapevolezza iniziale. Mi spiego meglio per far capire, magari attraverso un esempio. Mi viene in mente un film della Disney, Frozen, che è sempre un cartone animato, sempre per rimanere quindi, come dire, in opere in cui i personaggi obiettivamente sono piatti e quindi ingenui e non hanno sfaccettature troppo profonde. C'è il pupazzo di neve di Frozen, adesso non ricordo il nome, potrei andarlo a vedere, ma penso di lasciare così il video. Comunque il pupazzo, quindi di Frozen, che sogna ricordo che sogna l'estate. In quel caso abbiamo proprio un sogno assurdo, appunto, un sogno che è un vero e proprio sogno perché addirittura va anche contro quella che è la natura del pupazzo di neve che appunto non è consapevole né della natura del sogno né della propria natura, altrimenti non sognerebbe mai l'estate. Nel caso di One Piece invece abbiamo dei personaggi iperconsapevoli, utopicamente consapevoli di se stessi, che scelgono di diventare la versione migliore di se stessi. Tutto ciò, a mio modesto avviso, è qualcosa di estremamente filosofico, ma davvero in maniera incredibile, ciò che utopicamente dovrebbero compiere, no? Tutti gli esseri umani a livello etico all'interno della propria esistenza. Ovviamente tutto ciò contestualizzato all'interno dell'ingenuità generale di opere del genere. E sto utilizzando la parola ingenuità molto spesso perché penso che sia una delle grandi chiavi del successo di One Piece. Mi spiego meglio, viviamo in una società ipercomplessa e anche la maggior parte dei personaggi, magari dei libri o dei film o di opere simili, sono sempre molto profondi, con mille sfaccettature, con mille problemi, mille demoni, proprio come noi. E proprio per questo magari riusciamo ad avere una sensazione di empatia nei confronti di questi personaggi. Ma nel caso invece della ciurma di cappello di paglia, invece, abbiamo dei personaggi sicuramente piatti, sicuramente banali, sicuramente appunto molto ingenui, ma è proprio questa decisione e questa faccia di bronzo nei confronti della maggior parte delle questioni fondamentali dell'essere umano, secondo me a dare anche una sensazione benefica nello spettatore magari molto complesso che invece si ritrova a osservarli mentre compiono questi gesti con assoluta franchezza. Ma passiamo ora al piccolo spunto di riflessione sulla contemporaneità. Viviamo in una società, e questo lo diceva già Nietzsche, in cui parlare di virtù risulta quasi ridicolo, si viene quasi presi in giro se si parla di virtù. Ma soprattutto è una società che, se vogliamo, è proprio agli antipodi della ciurma di cappello di paglia. La ciurma funziona proprio perché ognuno ha la propria visione del mondo, ognuno ha il proprio ruolo, ognuno ha una predisposizione diversa e quindi tutti tendono a un fine diverso. Nella società odierna, invece, mi sembra che ciò non avvenga, ovvero il fine ultimo, per quanto magari i ruoli possano anche essere diversi, ma il fine ultimo di quasi tutti
alla fine è sempre il denaro e questo secondo me comporta un netto calo di tutta la società e di tutti i suoi componenti verso la mediocrità. Se il medico, invece di pensare a guarire le persone nel modo migliore possibile, pensa soltanto a fare soldi e allo stesso tempo fa così il cuoco, l'insegnante, l'avvocato e così via, su tutti i livelli della società ci sarà una generale mediocrità. Ma perché collego il denaro alla mediocrità? Faccio un esempio. Se prendiamo per esempio il panettiere, no? Il panettiere è colui il quale produce e vende pane. Nel caso in cui il fine ultimo del panettiere non sia fare il miglior pane possibile, ma soltanto guadagnare dei soldi, e quindi sia soltanto questa la sua idea regolatrice, è ovvio che inizierà a creare un prodotto sempre più mediocre. Perché? Perché inizierà a tagliare ovviamente sui costi, quindi significherà magari prendere delle materie prime, delle farine scadenti, magari lavorare di meno perché anche tagliare sulle ore del lavoro è un guadagno e in generale questi continui tagli sui costi avranno ovviamente un unico limite, che è quello del mercato, ovvero quando il mercato poi si rifiuterà, quindi le persone diranno Madonna questo pane fa proprio schifo, è fatto con calcestruzzo, è immangiabile, vado da un altro panettiere. E qui dovrebbe esserci questo limite. Il problema però è soprattutto rispetto alla nostra società mass mediatica. Mi spiego meglio, se è vero che la concorrenza, appunto come in questo caso, può livellare, no, il livello, perché è ovvio che se il mio prodotto è troppo scadente, le persone poi andranno invece a comprare un altro prodotto che sicuramente sarà migliore del mio. Ma grazie ai poteri io direi quasi magici del marketing e della propaganda, si può portare la gente ad acquistare qualsiasi tipologia di prodotto, anche dei prodotti che sono totalmente scadenti e che sono molto vicini all'immondizia. Nel contesto attuale, infatti, conviene paradossalmente spendere più soldi per il marketing, creando un prodotto davvero vicino alle feci, e non magari avere un prodotto qualitativamente molto elevato, quindi un grandissimo prodotto, che però poi, visto che le persone non lo conosceranno, non saranno persuase a comprarlo, non avrà successo. Ognuno di noi penso che parlando di queste cose magari avrà pensato a quel prodotto, molte volte anche di lusso, perché ci sono molti prodotti che si spacciano, no, come prodotti di lusso per attirare magari una determinata fetta di mercato, ma che in realtà sono prodotti iperscadenti. Io mi fermerei qui con l'analisi, penso che abbia messo anche troppa carne sulla brace, ma poi volevo dare semplicemente degli input appunto di riflessione. Mi raccomando, se questi input sono arrivati dove dovevano arrivare e quindi magari vi sono venute in mente delle riflessioni rispetto al tema, mi raccomando scrivetele qui nei commenti in modo tale che anche gli altri possano usufruirne. Io mi auguro che il video vi sia piaciuto e che magari questo video vi spinga almeno un minimo ad agire come i personaggi di One Piece, che sarebbe una cosa iper positiva in effetti. E mi raccomando, se vi è piaciuto il video non dimenticate di mettere mi piace e se non l'avete ancora fatto iscrivetevi al canale. Noi ci vediamo nel prossimo video, sempre qui su Etica Artistica. Ciao!